Intanto spero che avete passato un buon Natale sereno tra i vostri cari. E oggi sono qui a fare una live per rispondere a questa domanda sulla menopausa, sugli ormoni, sul dolore, quanto influisce davvero la biologia sul sistema nervoso. In particolare è stata una domanda fatta da Anna Rita qualche giorno fa, 2 giorni fa, e ve la leggo così capite un attimo se questa risposta può servirvi e se vi sentite nello stesso, insomma, nella stessa situazione. Anna Rita ha 58 anni, è in menopausa da 9 anni. Durante questi anni ha curato, tra virgolette, le vampate, ne aveva 25 al giorno, vampate che semplicemente curava con il sentire. Ora, magari capiamo bene cosa vuol dire. Qualche doloretto che sente qui e lì, so che quando sono stressata, dice, tutto si amplifica, anche la cervicale. Sono una professoressa di liceo, per cui ascolto e cerco di modificare quello che posso. La domanda è quanto influisce la biologia con il passare degli anni e i cambiamenti ormonali. Io seguo il ritmo, l'ascolto e modifico via via, ma tu cosa consigli? Anna Rita dice anche che pratica meditazione da 2 anni e mezzo ed è molto utile. Ora, questa persona sicuramente, da quello che leggo, è consapevole della connessione dolore e stress, dolore e emozioni negative. Andiamo un attimo quindi a rispondere attraverso il punto della menopausa. Allora, innanzitutto la menopausa che parte, ogni persona ha differenti inizi di menopausa, solitamente parte dai 45 ai 55-60 anni e arriva, qualcuno magari passa questi anni, lei ne ha 58 in questo momento, quindi mi aspetto che comunque questo periodo di menopausa andrà sempre più in riequilibrio. La menopausa, deve essere chiaro, è un periodo naturale, assolutamente, no? Sappiamo, un periodo naturale dove però se ci sono stati dei traumi prima di questi 40 di 50 dei 50 anni e dei 45 anni di età e se hanno avuto già dei dolori persistenti, dolori cronici, sintomi persistenti, dove non erano stati riequilibrati o non c'è stato fatto un lavoro di riequilibrio attraverso la consapevolezza, la trasmutazione delle emozioni negative in qualcos'altro, in positive. Quindi se questo non è stato fatto, questo periodo di menopausa può essere molto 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 difficile da attraversare. Sappiamo che la menopausa per chi soffre di dolori cronici è un ulteriore aggravante, è un aggravante perché va a dare ancora più oscillazioni del sistema nervoso, in particolare stiamo parlando quindi della soglia di sensibilità del sistema nervoso cambia, quindi abbiamo una soglia molto più bassa rispetto a prima. Potrebbe cambiare la qualità del sonno, che sappiamo che il sonno, se è in equilibrio, è un grande ristoratore del sistema nervoso centrale, cambia la risposta allo stress, questo periodo di menopausa cambia la risposta allo stress, quindi siamo molto più irascibili, rispondiamo allo stress con più emozioni negative e rimaniamo dentro le emozioni negative per molto più tempo. La capacità di recupero quindi nel periodo di menopausa è una capacità di recupero più lenta, questo è naturalissimo, ok? Ed è giusto riconoscere che se sei in questo periodo, e la maggior parte delle persone che seguo sono in questo periodo, la maggior parte dei miei clienti sono donne, proprio dai 45 ai 55 ai 60 anni. Quindi quello che mi dici, Anna Rita, è un qualcosa di totalmente normale che stai attraversando. Il fatto che stai già praticando della meditazione
dà sicuramente un vantaggio, però qui è importante sapere che non c'è qualcosa che devi fare in più rispetto a quello che già stai facendo, ma di riconoscere che eh, puoi avere delle difficoltà ulteriori proprio perché sei in questo periodo, ma non deve essere una scusa, cioè quindi questo periodo di menopausa non deve essere una scusa per dire, ah ecco, vedi, adesso sento dolore, sento questi sintomi, sento più ansia perché è questo. No, quello è un aggravante e quello che bisogna fare è sentire, ok? Il primo consiglio che posso darti è di non necessariamente sentire che devi aggiustare il tuo corpo o di aggiustare il sintomo, ma come dicevi tu, di sentirlo, questo è il primo step, l'identificazione del sintomo, e questo richiede molta consapevolezza, molta attenzione, molto focus, e la meditazione infatti ti aiuta a praticare questa attenzione, qualsiasi meditazione vuoi fare, quella sul respiro consapevole, quella sulla candela, dove accendi una candela, quella su semplicemente camminare in modo consapevole in natura e sentire quello che sta accadendo nel tuo corpo. Quindi il primo è l'identificazione. Un altro consiglio che posso darti quindi è di ascoltare frequentemente il tuo corpo con una modalità però curiosa, non immedesimarti, identificarti col sintomo stesso, che è quello che accade molto spesso su quelle persone che non hanno fatto pratica di meditazione, si identificano sull'emozione negativa e sul sintomo, così che identificandosi sull'emozione negativa e sul sintomo ci succhia praticamente energia ed è difficile per noi vedere quel sintomo o quell'emozione da un punto di vista distaccato, quindi da un osservatore. E qua stiamo appunto, vi sto portando negli step di metabolizzazione, di catalizzazione dell'emozione negativa del sintomo in asintomaticità o comunque guarigione da quel sintomo psicosomatico o nociplastico. Quindi bisogna ascoltare più frequentemente il corpo con una modalità di osservazione, non quindi di ipervigilanza, che può sembrare la stessa cosa, perché tu dirai, io continuamente ascolto il mio corpo, ma ascoltare, in questo caso molte persone si identificano con quella cosa che sentono e quindi o preferiscono non ascoltare per niente, quindi reprimere quel sintomo o reprimere l'emozione, che è più facile, che è la cosa diciamo più automatica, che è una cosa automatica del nostro sistema nervoso, del nostro ego, e ricordo che l'ego è lì per proteggerci e quell'ego proietta delle ombre che sono sintomi o ansie, quindi emozioni anche negative. Quindi non siamo quell'ombra, noi siamo nell'ego in quel momento quando ha identificato subito l'emozione o il sintomo, ci dobbiamo portare a un livello ulteriore, un più alto dell'osservatore. Questo non può avvenire nei primi mesi, nei primi settimane, perché non siamo consapevoli ancora dei meccanismi, anche solo fare il primo step dell'identificazione che questo sintomo è collegato a un'emozione negativa, è collegato a un qualcosa che stavo reprimendo, molto probabilmente. Se questa cosa avviene e capiamo il perché, meglio. Se non capiamo il perché abbiamo questo sintomo, non necessariamente dobbiamo arrivare a analizzare tutto quello che è successo nella giornata o nelle settimane precedenti o nei mesi precedenti. Questo magari è più facile con un terapista, ma non è necessario capire il perché questo avviene nel corpo, ma capire cosa dobbiamo fare nel presente. Identificazione, poi secondo step, osservazione. E poi c'è il terzo step ultimo che è la trasformazione. Ora, non voglio entrare troppo nel dettaglio con questi step perché ci sono molti video che ho fatto su YouTube e c'è il mio percorso Neurobalance che ti insegna
pian piano, passo dopo passo, questi 3 step, che è un percorso abbastanza lungo, però ti serve magari solo sapere adesso che ci sono questi step, e il primo è quello dell'identificazione, il secondo è quello dell'osservazione. Molte delle mie meditazioni YouTube ti aiutano proprio a fare questi 3 step in un'unica meditazione. Nelle prossime settimane penso di rilasciare un pacchetto di meditazioni, quindi per quelle persone che non sono pronte a fare un percorso ancora lungo, molto lungo, che potrebbe essere anche di 3, 4, 5, 6 mesi in Eurobalance di affiancamento, possono avere anche solo, diciamo, questo pacchetto di 5-10 meditazioni, adesso non so quanti ne metterò, dove puoi praticare quello che ti sto dicendo, oltre alle meditazioni che già hai a disponibilità su YouTube. Quindi l'ascolto è più frequente, quindi fare 1, 2, 3 ascolti durante la giornata. Questo cosa vuol dire? Che non necessariamente devi sederti in meditazione, ma mentre che sei al computer, mentre che stai lavorando, puoi ascoltare quello che sta succedendo nel corpo, tensione, e rimanere nella modalità di osservatore. Quanto? Molto breve, può essere anche solo un minuto, anche solo 30 secondi o 10 secondi. In quel momento sei consapevole di quello che sta succedendo nel corpo, c'è quella tensione, c'è quell'emozione, e dal momento che hai fatto un check-in, hai identificato e lasci andare. Questo ti aiuta pian piano a capire che aiuta il corpo a capire che queste cose possono essere sentite, queste emozioni negative o sintomi negativi, tra virgolette, possono essere sentiti e trasmutati. Questo è il primo step. Terza cosa, terzo consiglio è quello di ridurre il carico del sistema nervoso. Come? Come per esempio nel rimanere in quell'emozione negativa per troppo tempo. Non vuol dire reprimere quella emozione, non sentirla per niente, vuol dire sono in questa emozione negativa, quanto di vero c'è di questo che sto sentendo, se ho sintomi alla cervicale o di sbandamenti o di ansia, battito cardiaco accelerato, giramento di testa. Ok, questi sintomi sono collegati a delle emozioni negative. Quello che noi dobbiamo fare, è la nostra responsabilità, è di non rimanere in quella emozione negativa per troppo tempo. Cosa vuol dire? Che la identifico, so che non è dannosa, posso sentirla, non rimango però nell'ansia, nella paura, perché lì inizia poi un vortice che ti porta sempre più giù, ti toglie energia, ma di rimanere in uno stato inizialmente di osservazione e poi di trasmutare quelle cose che la mente ti dice in qualcosa di più. Di più cosa vuol dire? Puoi iniziare a fare delle affermazioni su te stesso del ok, tutto questo è normale, è il mio corpo, è il mio sistema nervoso che è in modalità in questo momento di sopravvivenza, questa è assolutamente qualcosa di non dannoso per me, posso adesso visualizzare e immaginare qualcosa di positivo o semplicemente rimanere nel respiro e continuare poi la tua giornata e l'attività che stai facendo. Quindi riduciamo il carico di lavoro del sistema nervoso. Dobbiamo capire che tutto quello che sta succedendo a noi in questo momento sta portando giù energia. Ecco perché ti sentirai molto stanco anche se non fai attività fisica, perché in quel momento ci sono dei meccanismi automatici che stanno girando nel sistema che succhiano energia anche solo col pensiero negativo, soprattutto col pensiero negativo, ma sappiamo che tutti quei pensieri non sono basati nella maggior parte delle volte sulla realtà. Ecco perché sto facendo questi video su YouTube da quanti, non so, 2 anni e più, per dare o darti eh, le basi di quello che sta succedendo nel tuo corpo se soffri da sintomi persistenti come cervicalgia, mal di testa, ansia, tachicardia, giramenti di testa, che non sono causati da una problematica biologica, quindi non necessariamente creati dal corpo, ma da emozioni negative, soppresse, somatizzate. E questo accade molto spesso, che magari ci portiamo dietro da anni, da
tantissimi anni, magari da bambini. E oggi il terreno è stato fertile negli ultimi anni o negli ultimi mesi per creare un sintomo che chiamiamo sintomo psicosomatico, che è assolutamente reale e sentito nel corpo. Quindi l'età si influenza il sintomo, in questo caso è un aggravante il fatto di essere nell'età di menopausa, ma non deve essere la scusa per dire sono nell'età di menopausa, mi devo rilassare di più, o piuttosto che non ne uscirò fin quando questo periodo non finirà. No, possiamo fare moltissimo, dobbiamo fare molto, ma non necessariamente correggere il sintomo stesso, quindi non puoi non sentire ansia, non puoi non sentire il sintomo, inizialmente arriverà anche l'ansia, sappiamo che questo è un meccanismo di difesa automatico del sistema nervoso, dell'ego, che non vuole morire, ma noi siamo ad un livello più alto e quindi capiamo i meccanismi, li osserviamo e una volta che li osserviamo con fiducia e con coraggio, abbiamo già innalzato la nostra vibrazione. Alzando la vibrazione riusciamo a metabolizzare l'emozione stessa e quindi trasmutarla in qualcosa che ci apre. In questo caso, in altri video magari ne parlerò, ci stiamo focalizzando sull'energia del cuore, invece che sull'energia della mente, che è quella che è dell'ego, ok? Quella che ti dice sempre non riuscirai a fare questo, te lo dovrai tenere per tutta la vita, non sei buona a nulla, ma perché non hai fatto questo? Una marea di scuse, una marea di cose anche molto molto brutte che ti verranno in mente, ma non necessariamente ci dovrai chiedere perché quello è l'ego, è la tua personalità che è stata creata dopo anni di condizionamenti che non sono basati sulla realtà. Non sono basati sulla realtà, quindi questo momento è un momento di transizione che potrà far male dal punto di vista corporeo, ma nei prossimi 6 mesi, 7 mesi i tuoi sintomi saranno nettamente minori e le tue emozioni saranno molto più stabili rispetto a quelli che hai adesso, perché stai facendo un lavoro di trasformazione. Quindi accettare, l'ultima parte che ti consiglio, o vi consiglio, è di accettare questa sensibilità che è aumentata in questo periodo. Accettarla, sapere che è normalissimo, non siete le uniche persone che soffrono di questi sintomi e chi veramente poi arriva alla risoluzione anche totale di questi sintomi sono persone che hanno accettato la situazione in cui sono, non si sono buttati giù dal dire non posso fare più nulla, ci sono solo i farmaci, anche perché molte volte i farmaci non funzionano, o magari cercato l'ennesima terapia manuale che ti salva da tutto. Capisco che fa male, capisco che una persona che è depressa vuole risolvere o comunque esasperata, vuole risolvere subito questa condizione, ma quando stiamo accettando che ci deve essere un periodo di trasformazione dell'io, del te, del sé, ok? Questo periodo di trasformazione può avvenire in poco tempo, può avvenire in un tempo più diluito, ma devi accettare che ci deve essere una trasformazione. E accettare vuol dire anche avere coraggio e avere fiducia in un processo. Se non c'è questo coraggio, questa fiducia, che sono emozioni ad un alto livello di vibrazione, non ci sono possibilità di guarigione, perché non stai accettando, stai continuamente entrando in queste emozioni negative in loop che ti portano giù, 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 e serve tantissimo lavoro per portarti ad emozioni più positive. Qua non stiamo dicendo di amare i nostri sintomi, ma stiamo dicendo inizialmente di accettare la condizione in cui sei in quel momento, quindi ora, se hai sintomi persistenti al collo o alla nuca o agli occhi, ovunque tu li senta, accettare quel momento e capire che attraverso questa accettazione e l'identificazione di questo sintomo puoi iniziare a trasmutarlo cambiando la prospettiva quindi dell'osservatore e poi trasmutarlo quelle emozioni in qualcosa di positivo attraverso immaginazione, visualizzazione positiva, quindi portando dei pensieri
a tuo favore, non a tuo sfavore. Questo è molto difficile all'inizio perché questo meccanismo di vittimizzazione o comunque di identificazione con una persona, tra virgolette, malata, è un meccanismo automatico inconscio che te lo porti dietro da mesi, se non anni. Rispondo a una domanda: il pensiero determina l'azione, l'azione ripetuta porta abitudine e l'abitudine determina il comportamento. Grazie Francesco per il reminder, è assolutamente così, quindi dobbiamo iniziare al contrario, quindi dall'abitudine e poi magari il pensiero inizia anche a cambiare dopo. Questi sono meccanismi automatici che possiamo vederli in varie modalità. Per esempio c'è la modalità della neuroscienza, la modalità della parte spirituale, stiamo parlando della stessa cosa. In questo momento sono molto più rivolto in questi ultimi anni a capire, o in questi ultimi mesi, a capire dal punto di vista spirituale cosa succede in questo cambiamento del sistema nervoso, che possiamo vederlo come un'ascesa, no? Un qualcosa che deve sbocciare, un qualcosa che ti porta verso la luce, dalla parte, diciamo, di dolore e di buio alla parte di luce, come un'ascesa che va su. E se la pensi da questo punto di vista spirituale, vedi che queste vibrazioni sono diverse rispetto a quelle che, diciamo, sei normalmente abituato o abituata. Cioè l'emozione della paura è un'emozione che ti porta giù, che ti porta in un vortice di ancora più paura. Tu dirai, ma come faccio se sento dolore 24 ore su 24 a non avere paura? E serve dell'educazione all'inizio, capire che quei sintomi che stai vivendo non sono sintomi necessariamente, anche se sono molto intensi, non vuol dire che sono gravi. Perché? Perché la natura dei sintomi psicosomatici o di dolori neuroplastici, come li chiamiamo, o dolori primari, non sono dolori causati da un danneggiamento del sistema, ma possono essere dati da un trauma, da un sia fisico che emotivo, ok? Possono essere dati da un periodo di grande stress, di grande paura, di grandi cambiamenti, e ora il tuo corpo ha bisogno di cambiare la sua vibrazione. Quanto ci si mette non è importante, sappiamo che prima iniziamo meglio è, e una volta che siamo nel processo non ci chiediamo costantemente, ma non passa, non passa, non passa, non passa. Perché non stiamo lavorando con il sintomo, stiamo lavorando con il nostro sistema interiore, con il nostro io, con il nostro ego, con la nostra disidentificazione, non identificarci con quella vecchia identità. Molto interessante. Spero che infatti Francesco lo sia e grazie per il feedback. Questo è molto interessante non solo per quelle persone che soffrono di dolori, di dolori, come per esempio cervicalgia, oppure mal di stomaco, ma anche di sintomi non dolorosi, come per esempio senso di sbandamento, ansia, depressione. Se capiamo che c'è una base, se vogliamo, spirituale in tutto ciò, spirituale cosa intendo? Che c'è un disallineamento vibrazionale, energetico all'interno del nostro corpo, che possiamo spiegarlo in modo scientifico con la neuroscienza, ma secondo me possiamo anche spiegarlo in modo, diciamo, più astratto, più spirituale, come molte delle tradizioni antiche, può essere anche quella delle più religiose, ma non voglio entrare in nessuna religione adesso, perché il mio lavoro è quello di farvi capire dal punto di vista anche biologico quello che sta succedendo, che forse è più vicino a noi in questa era. E queste sono cose che io ho capito durante, solo dopo che ho guarito la mia cervicalgia. Cioè, io mentre che ho iniziato a capire mentre che guarivo, mentre che riequilibravo questi sintomi al collo, e ultimamente ho iniziato
collegare i punti dal punto di vista neuroscientifico a quello spirituale. E vi dico che una volta che capiamo quella parte più spirituale, è molto più semplice che andare a capire dal punto di vista neuroscientifico come funzionano i neuroni, quale parte del cervello si attiva, quella che non si attiva, quanti parti del cervello amministrano il dolore. Questo sì, può essere interessante, ma non necessariamente ci poi dà un vantaggio ulteriore, no? Sul sistema. Anzi, per molte persone più sanno, peggio è, perché se non sai tutto vuol dire che non puoi migliorare. Invece dobbiamo capire che dobbiamo portarci dalla parte mentale e cognitiva alla parte del sentire e del cuore. E dobbiamo capire che se è un percorso, diciamo, più spirituale, dobbiamo capire che il nostro corpo non è necessariamente il problema, ma è quello che sta energeticamente dentro il nostro corpo. Ok? Noi siamo un involucro, non siamo quindi la radice del problema. Se ti identifichi nel corpo, questo è un gran problema. Infatti molte persone quando stanno così tanto male si identificano ancora dentro il corpo perché sentono che questo dolore è nel corpo e cercano di risolverlo con quella vibrazione negativa. Ma se è arrivato con quella vibrazione negativa, non possiamo risolvere un problema con la stessa vibrazione. Cioè, se sentiamo paura, dobbiamo necessariamente andare sulle vibrazioni un po' più alte, quelle che attraversano il coraggio, poi c'è la fiducia, poi c'è l'amore, poi c'è la gratitudine, amore e pace. Quindi questa transazione o transizione dobbiamo farla necessariamente più e più volte durante il giorno. Ecco perché molte persone dicono, quando sono veramente grato delle piccole cose mi sento meglio. Ma non dobbiamo aspettare che succeda qualcosa dall'esterno per sentire gratitudine, giusto? E la stessa cosa quando siamo in una situazione di paura, di ansia, non dobbiamo aspettare che qualcosa dall'esterno cambia il nostro stato interno, perché quello stato interno è basato da delle credenze che in quel momento non sono la realtà. Non sono la realtà. Voglio andare su un altro topic che va leggermente fuori questa domanda, che spero sia stata esaustiva, della, della menopausa, su un'altra domanda che mi era stata fatta qualche giorno fa, da Rita, se non sbaglio, lei ha una spina calcaneare nel piede è una spina, insomma, non so se sapete come si vede questa spina calcaneare, si vede dalle risonanze o dalle ecografie. Possono essere anche molto dolorose, ma possono essere totalmente asintomatiche. Come per esempio un'ernia. Un'ernia può essere molto molto dolorosa, ma può essere anche asintomatica. Quindi nella maggior parte delle problematiche fisiche, queste problematiche fisiche molte volte non sono altro che ipersensibilizzazione del sistema nervoso. Non tutte, ma la maggior parte sì. Tutte quelle che io tratto o che io mi occupo sono tutte problematiche dal punto di vista psicosomatico. Quindi ipersensibilità del sistema nervoso causato da stress represso, stress somatizzato, che vengono viste, cioè vengono sentite anche molto intense dal corpo. Quindi la spina calcaneare, per esempio, non è un problema se sappiamo che ha degli alti e bassi. Alti e bassi dire un periodo che non lo sento, un periodo che lo sento. Quindi cosa facciamo? Eliminiamo quella spina calcaneare o ci occupiamo più del sistema nervoso, del nostro ego, della nostra identità? Penso che la risposta sia facile. Ci occupiamo quindi della radice del problema. Altrimenti togliamo la spina calcaneare, che probabilmente non era il problema, molto probabilmente non era il problema, e arriviamo ad avere un problema alla spalla. Poi dalla spalla alla cervicale, poi dalla cervicale al giramento di testa, dal giramento di testa alla bocca urente,
poi magari abbiamo psoriasi, eczema, dolori di stomaco, ansia, tutte queste cose possiamo metterle a posto, tra virgolette, una a una, andando da 100, eh, da 100 medici che si occupano di differenti cose e nessuno mette i punti insieme, perché purtroppo nella medicina convenzionale questo non si fa, perché siano tutte specializzazioni una diversa dall'altra, ma noi che siamo molto più, come dire, istruiti dopo un percorso di questo genere, capiamo che è tutto insieme, che è tutto insieme. Quindi se capiamo che tutto quello che stiamo sentendo è dato da emozioni, vibrazioni negative, basse, andando su vibrazioni più alte, tutti i sintomi iniziano a svanire. Anzi, non vuol dire che non sentiremo mai nulla, ma non diventeranno dolori cronici, non diventeranno sintomi cronici che ti controllano la vita. Perché la sintomaticità non è necessariamente l'obiettivo. L'obiettivo è fare le cose che vuoi fare con i tuoi nipoti, con i tuoi figli, con il tuo partner, senza bloccarti dal prenotare una vacanza, dal fare una camminata in montagna. Ok, questo è quello che voglio dire. Questo sarebbe l'obiettivo. E questo è il processo di ascesa di queste vibrazioni che vanno sempre più alte, fino a che rimani sempre in un periodo comunque di gratitudini anche nei momenti in cui succede qualcosa di sbagliato, qualcosa di inaspettato nel tuo percorso di vita. Ciò non vuol dire che se arriva domani un incidente stradale ehm, e mi muore qualcuno, io non senta dolore. Lo sento il dolore, ma so che quello è un processo di alchemizzazione, di alchimia, che bisogna poi trasmutare in nuove vibrazioni positive. Non sto andando a reprimere nulla in tutto ciò, non c'è repressione più dell'emozione. Infatti, secondo me, dal punto di vista spirituale, le emozioni negative sono create per essere poi trasmutate in qualcosa di più positivo o di più neutrale almeno. Ok? Se avete domande fatemele adesso perché sto per staccare, nei prossimi 5 minuti staccherò e vediamo se c'era qualcos'altro che volevo dirvi. In questo periodo molti di voi avete probabilmente sperimentato dei cali o delle- degli alzamenti di sintomo dovuti dal periodo natalizio e non necessariamente dalla temperatura, come molti pensano, perché la temperatura o anche un'emozione può essere vista dal sistema nervoso come qualcosa da cui difendersi. Deve essere capito, perché non possiamo semplicemente ogni volta dire adesso arriva di nuovo l'inverno e mi sentirò male, perché questa, uno, è una previsione negativa che ti porta a una vibrazione bassa e questa è una tua credenza e sei tu a scegliere quello che credi in base a quello che pensi, a quello che pensi sia giusto. Quindi se ogni inverno arriviamo a questo periodo che pensiamo, o anche inconsciamente, che quello che sta succedendo arriva da qualcosa di esterno, stiamo sbagliando. Qualcosa di esterno può essere recepito dal sistema nervoso come qualcosa di minaccioso e poi sei tu a dargli la direzione del dire ok, rimango nell'energia bassa o mi alzo in un'energia più alta attraverso tutto quel discorso che ho fatto prima all'inizio di questa live. Cosa mi suggerisci di fare per una gastrite cronica che continua a farmi male? Grazie. Michele, che sia gastrite cronica, che sia cervicalgia, che sia emicrania, che sia mal di schiena, il processo è sempre quello, è sempre lo stesso. Quindi è capire, identificare prima questi sintomi, identificarli, osservarli e trasmutarli in un'energia positiva. Ma questo te lo sto facendo molto semplice, ma non ti posso spiegare in 5 minuti o in 2 minuti o in 30 secondi quello che è tutto il percorso di Neurobalance. Vatti a vedere altri video
perché quello che stai sentendo, che sia gastrite o che sia ehm, cervicalgia, molto probabilmente è dato da uno stress represso, uno stress somatizzato, da energie con una vibrazione molto bassa, stai vivendo probabilmente, ora io non conosco il tuo caso, ma 90% delle volte è così. Se dal punto di vista organico non si trova nulla, dal punto di vista medico convenzionale, stai vivendo in una situazione di sopravvivenza, cioè il tuo ego, la tua identità, la tua personalità sta vivendo come se è costantemente in una situazione di attacco. Qualcosa deve succedere, qualcosa che deve fare necessariamente ogni volta per sviare a una problematica. Se vivi probabilmente in una costante ansia, in costante apprensione, in costante preoccupazione. E questo porta poi a problematiche di questo genere come la gastrite cronica. Quindi puoi fare qualsiasi cosa dal punto di vista dietetico, dal punto di vista nutrizionale, che può darti una mano, ma non necessariamente va a ristabilire quell'equilibrio che ha una radice emotiva e, se vogliamo, anche spirituale. Ok? Quindi iniziare a dare sicurezza al tuo corpo che quello che sta sentendo è assolutamente ok, e da lì, dal momento di accettazione, iniziare a dare, come a innaffiare un nuovo terreno con delle nuove, togliendo le radici vecchie e mettendo i semi nuovi, nuove credenze, nuovi pensieri, senza necessariamente reprimere più nulla. Cioè il percorso è molto, non voglio semplificarlo in step 1, step 2, step 3, potrei farlo, quello dell'identificazione, dell'osservazione e della trasformazione, ma se ti do questi 3 step così, in modo semplicistico, probabilmente non ti arriva quello che voglio dirti. Quindi inizialmente capisci solo che queste radici sono emotive, di vibrazione bassa, di paura, e poi che sono collegate a un sintomo. In questo tuo caso la gastrite, ma potevano essere cervicalgia. Quindi non necessariamente devi accudire lo stomaco, l'intestino per aggiustarlo. Può aiutarlo, ma molte volte non funziona. Potrebbe aiutarti in 3 mesi, magari sentirti meglio 2 mesi, che secondo me è utile sempre in ogni essere umano mangiare bene, comunque mangiare meno zuccheri, mangiare meno roba processata, ma qui stiamo parlando di qualcosa di più, molte volte. Ok, Rita, il lutto per aver perso il proprio animale da compagnia ha peggiorato e accentuato i miei dolori. Sì, Rita, capendo e stai identificando che quelle emozioni sono emozioni di paura, ehm, di paura, c'è un fondo di paura. Ciò non vuol dire che te ne freghi e dire ma sì, adesso è tutto bello. No, però capire che queste emozioni possono essere sentite e trasmutate una dopo l'altra. Ci saranno sempre momenti di instabilità. Infatti sarebbe assurdo pensare che non dobbiamo vivere momenti di stabilità, di non stress, perché tutti abbiamo stress, però capire che ci sono dei percorsi da fare all'interno del sentire e non identificarsi con quella paura necessariamente, ti portano poi pian piano a riequilibrare il sistema nervoso con più facilità e con più velocità. Va bene ragazzi, se avete poi altre domande me le scrivete, adesso devo staccare perché faccio pranzo e poi avrò un cliente dopo. Se avete voglia di capire di più, andate sul mio sito web venezianotherapy.com o altri video su questo canale, provate qualche meditazione che vi può aiutare. E dobbiamo capire che il lavoro non finisce quando finite la meditazione, ma continua costantemente durante la giornata. E il vostro obiettivo non è di aggiustare il sintomo, ma di alzare le vostre vibrazioni dal punto di vista energetico, ok? Di non rimanere costantemente nella paura, perché quelle paure non sono fondate su verità, molte volte.
ve le state creando voi e ci state rimuginando voi all'interno ogni volta. Ecco perché dico sempre che il dolore poi alla fine è una scelta, il dolore cronico, ok? Non dico tutti i dolori, ma il dolore cronico, i sintomi cronici sono dati da una scelta sbagliata che però con consapevolezza pian piano queste scelte, queste vibrazioni iniziano a cambiare, cambiando le abitudini, cambiando i modi di pensare e anche le persone con cui magari ci rivolgiamo e anche come ci rivolgiamo a noi. Poi lì c'è un altro discorso da fare, no? Su come ci stiamo parlando verso di noi, molte volte con molto male, molto male. Non sono un medico, sono un fisioterapista. Rispondo a una domanda se ero medico. Ok, grazie ragazzi per essere rimasti fino a qua e del supporto che mi date. Buon anno a tutti se non dovessimo rivederci in questa un'altra live e buona consapevolezza a tutti. A presto.